Cerca e distruggi L'approvvigionamento ma non attererà mai qua Inutile Eh bombami, passano 12 secondi Versagli i detenicati, sbrigatevi a prendere la bomba Oh, c***a Ministra, gioco Ma è indietro, ma è indietro Ma è indietro Oh, oh Oh, oh Mancavo-li a casa Oh, oh Look at that Look at that Oh, c***a We will finish you Bitch Take a clip and show it to your mother